Staci qua Ha giocato il titolare appena rifatto E basta, e poi basta E dove è il casco? No, dove è il gioco? Orgoglio da partirezza ultra Certo, mi dite dove? La pera La pera La pera In attesa di essere escoltati allo stadio Ci deve come al fanno Il malotto